veleno raggiunga le membra di Alcide e Tacita penetri fino alle profondità delle lisce. Eseguirò al più presto i tuoi ordini, figlia. Tu chiama ad assisterci il dio invitto, che scocca frecce infallibili con la sua giovane mano. Te prego che il mondo e gli dei del cielo, e colui che libra il fulmine forgiato dall'Etna, fanciullo armato di frecce, che anche la madre spietata del temere, scaglia un dardo veloce con mano sicura. Prendi la freccia con cui terribile colpisti Giove, quando divenuto toro solcava il mare infuriato per trasportare Europa, fanciulla di Siria. Suscita in lui l'amore, in quanto ad amare la moglie più forte dell'irata matrigna. Conquista da solo questo trionfo e vinci Ettore. Ecco, il filtro è una bestia, si cosparda al veleno, e la veste di Ercole assorba la testa. Accrescerò con gli scongiuri la virtù del maleficio. Ecco, nel tempo medesimo sopraggiunge il dirigente di... Bisogna nascondere il tempo di soffiere, affinché non siano manifesti i nostri inganni. Lica, nome sempre fedele alla casa del re, prendi questa veste che le mie mani hanno tessuto mentre Alcide vagava per il mondo e domandava per sé gli ori. Forse lacherò il suo animo terribile con i miei meriti. I meriti hanno sempre vinto il male. Avverti Alcide di non indossare la veste prima di aver nutrito le fiamme con l'incenso e aver placato gli dei. Io stessa mi dirigerò nella regge e venererò con preghiere la madre dell'implacabile Dio Amore. Voi, che ho condotto miei compagni dalla dimora di mio padre, fanciulle di Calidone, piangete la mia sorte lacrimente. Piangiamo, figlie di Enio, noi, schiera di compagni e complici degli anni tuoi più giovani, piangiamo, miserabile, il tuo incerto talamo. Con te eravamo soliti a calcare il vado di Acherò, quando al termine della primavera già placava le onde tumide e serpeggiava gracile con un tranquillo scorrere. Noi ci recavamo agli altari di Pallade e prendevamo parte alle danze delle vergini. Anche ora, qualunque sventura tu tema, accogliti come fedeli compagni del tuo destino. È rara la fedeltà quando ormai la sorte favorevole precipita. Tu, chiunque tu sia che impugni lo scettro, anche se tutto il volgo bussa a 100 porte della tua reggia, se anche vai circondato dalla moltitudine, a stento uno solo ti sarà fedele. Domina la soglia dorata un erinni, e quando s'aprono le grandi porte, entrano frodi e subdoli inganni, e la spada nascosta. Quando i re si preparano a uscire tra la gente, è loro compagna l'invidia. Una zolla, più morbida di una coperta di porpora, suole indurre sommi sereni. Invece, un soffitto ricoperto d'oro rompe la quiete, e la porpora si trascina dietro notti insonni. Oh, se si aprissero i cuori dei ricchi, quanti timori vi insino nel profondo alla sorte che gli è arrivata. Il povero mantiene un animo sicuro, impugna tazze di faggio volgare, ma non le tiene con mano tremante. Spezza cibi comuni e vili, ma non vede impugnare spade contro sé. Nelle tazze d'oro si mesce sangue. Una sposa unita a un marito modesto non fa sfoggio di doni splendenti del Mar Rosso, ma non riscalda un letto incerto. Chi abbandona la strada di mezzo mai corre su un cammino sicuro. Petonte, mentre chiedeva di portare un solo giorno al mondo, stette in piedi ragazzo sul carro paterno e non scese per la via di sempre, ma cercando con la ruota errante stelle ignote alle fiamme di Febo, mandò in rovina insieme il mondo e se stesso. Mentre viaggiava mezzo il cielo, sorvolò placidi rivi d'Edalo e non diede il nome ad alcun mare. Ma mentre usava vincere i veri uccelli e guardava dall'alto, ragazzo, il volo del padre, diede il nome ad un mare ignoto. Le grandezze sono compensate male dalla rovina. Il nome di un altro risuoni felice e grande. Me nessuna moltitudine chiami potente. La mia barca leggera costeggi i litorali e nessun vento impetuoso costringa la mia piccola barca a solcare il mezzo mare. La mala sorte oltrepassa i golfi al sicuro e cerca le navi sul profondo mare, le cui vele feriscono le nubi. Ma perché? Atterrita, con volto pauroso, la regina si trascina con rapido passo, come una menade tormentata da Bacco. Quale sorte ti angustia di nuovo, sventurata? Dillo, se anche lo neghi, il volto denuncia quello che nascondi. Un terrore vaga per le membre e gli scuote a bozza. Si rizzano vispi delle chiome, il terrore resta tuttora nell'animo sconvolto e il cuore attonito sobbalza. Come il mare sconvolto dall'austro
si gonfia anche dopo che il giorno s'appieta. Così l'animo resta ancora angustiato anche dopo scacciata la paura. Quando un Dio comincia ad incalzare quelli che si sentono felici, li tormenta. Le grandi cose hanno questi effetti. Quale irreparabile accidente ti tormenta, misera! Appena inviata la veste, imbevuta dell'umore di Nessie, ho diretto piangendo il mio passo verso la reggia. Il mio animo ha preso a temere un pericolo. Voglio fare una prova. Nessie ha raccomandato di tenere lontano dai raggi del sole il veleno e che il sangue non sia avvicinato alle fiamme. Questa astuzia mi ha fatto presagire una prova. Al calore e alla luce, quel sangue appena sfiorato dai raggi prende ad ardere. Stento, posso riferire il prodigio. Come l'eucalo infrange i suoi tocchi che scemano in schiuma sulla costa, si disfa ogni striscia di lana e va perdendo i suoi fili. Mentre guardo stupefatta tutto ciò che viene toccato da quella peste vacilla, fermentando in silenzio si decompone. Ma vedo mio figlio avanzare in preda allo sbigottimento con passi irruenti. Che novità porti? Racconta! Vattene! Fuggi! Cercasse qualcosa, sciacqua più lontano, delle terre, del mare, degli inferi. Fuggi al di là delle fatiche del Cide, madre. L'animo mio, questa dice, non so quale grande male. Raggiungi il regno del trionfo, il tempio di Giunone. Solo questo si apre per te. Gli altri santuari ti sono preclusi. Dimmi, quale sciagura mi opprime senza colpa? La morte fugge da lui. Lei che una volta è stata vista da lui nel suo regno. Ma i destini non osano mettere un'epietà tanto prima. Forse persino Cloth ha lasciato cadere la rocca e teme di portare a termine il destino di Ercole. Ah, il giorno, giorno orribile, sarà l'ultimo per il grande Alcide. Alcide che mi precede verso la morte e le ombre del mondo più buio. O posso anticipare per prima la morte? Parla se non è ancora morto. Nella terra d'Ubea, su una rupe elevata che nessuna nube raggiunge, risplende l'annoso tempio di Giove Cenere. Appena ogni animale votivo si fermò, splendido per la tua veste, accese gli altari. Accetta, disse, queste messe sui focolari, tu che sei davvero mio padre. E il sacro fuoco comincia a risplendere di abbondante incenso. La terra è pacificata, e il cielo e il mare. Deponi il fulmine. E un gemito cadde in mezzo alle preghiere, mentre lui stesso stupiva. Quindi riempie il cielo di un orrido clamore. Come un toro in fuga, riempie di uno smisurato muggito il santuario che ne trema. Così quello turba le stelle e il mare col suo genio. Lo vediamo piangere. Si crede tornata la pazzia d'un tempo. Allora i servi si danno la fuga. Ma lui, volgendo intorno lo sguardo, uno tra tutti segue con occhi di fuoco. Cerca lì. Quello, abbracciato l'altare, con mano tremante, consuma la morte nel terrore. Poco di sé lascia il castigo. Da questa mano, disse, da questo fatti, si dovrà dire che sono stato vinto. Ercole l'ha sconfitto Lica. Viene scagliato quel corpo fino alle stelle e cosparge le nubi del suo sangue. Il tronco cade in mare, tra le rocce e la testa. A fatica Ercole indica il flagello e si accanisce su di sé. Lacera egli stesso i suoi arti e con la mano strappa pezzo dopo pezzo le sue membra smisurate. La veste si fa una sola cosa con la pelle. Cerca le onde del mare, ma le onde non attenuano la sofferenza. Oh, sorte amara. Ora una nave lo riporta dalla spiaggia d'Ubea e un lieve austro trascina il peso di Ercole. L'animo ha abbandonato le membra, la notte ne copre gli occhi. Perché ti senti mancare, mio animo? Perché resti attorto? Il delitto si è compiuto. Giove reclama il figlio, Giunone il rivale. Una spada immersa attraverso il mio corpo, così, così è da fare. Ma sarà una mano così debole ad infliggere una punizione adeguata a tanto delitto? Perché trascini nella rovina una casa abbattuta? È frutto di errore ogni impietà in esso, qualunque sia. Non è colpevole chi non lo è di sua volontà.
Chiunque perdona il destino e risparmia se stesso ha meritato di peccare. Ha deciso che io sia destinata a morire. Vuole apparire colpevole. Chi cerca di morire? Solo la morte rende innocente chi è stato ingannato. Ma Alcide è viva, respira l'aria celeste. Alcide ha cominciato a morire dal momento in cui ha potuto essere vinto. E seguirà il tuo sposo. Di solito lo precedono le mogli caste. Sciagurata, se sei tu a condannarti, ti riconosci colpevole del delitto. Mi difenderò laggiù. Gli dei di laggiù assolveranno la colpevole. Corritti, Plutone, queste mani. Starò davanti alle tue sponde lette dell'oblio. E ombre infelici accoglierò il mio sposo. Ma tu, che affliggi il regno del cielo più blu, prepara una punizione adeguata. Stroppi qui e qui le fibre del crudele avvoltorio di Tizio. Prendimi come tua compagna, Medea. Questa mano è più colpevole di entrambi i tuoi delitti di madre, sorella spietata. Chiudetemi le porte dell'Elisio, spose felici che abitate le radure del bosco sacro. Mi piace andare quella moltitudine di spose, ma anche quella folla girà una mano tanto empia. Lo invito, sposo, il mio animo è innocente, la mia mano ad essere colpevole. Un esso ingannatore in grandi semi bestiali. Volevo sottrarti alla concubina e ti ho strappato a me. Riguardati ormai, madre, ti prego. Perdona il destino, l'errore non ha colpa. Se è la vera, se è la pietà di un figlio che cerchi, lo sopprimi tua madre. E ora, perché trema la tua mano impaurita? Perché volti la faccia? Sarà pure di figlio questo delitto. Ne dubiti, codardo! Ti ho strappato Ercole. Questa mano ha ucciso l'uomo a cui devi come nonno il tuo nato. Non sarà così grave il misfatto che compirà. La mano che mi abbatterà sarà tua, ma l'intenzione è mia. Ecco, hai aperto il petto pieno d'affanni, colpiscilo! Io ti perdono il delitto. Perdonerà dalla tua destra anche le umane. Ho sentito rumori di colpi di spezza. Chi è costei? Chiome intrecciata di una serpe velenosa e scuote ali nere sulle squalide peli. Perché mi persegui, maledetta Megera, che di vendetta per Alcide l'avrà? Ma ecco, vedo le porte tremende del carcere. Chi è costui che porta un immane macigno sulle spalle consunte? Ecco! Già vinta la pietra, cerca di scivolare ancora indietro. Si affida le membra alla ruota della tortura. Ecco, palla, sbrizza la crudele Tisifone e reclama la punizione. Ma risparmia, ti prego, risparmia le frustate, Megera. Trattieni le fiato, le stige. È un delitto d'amore. Ma che accade? La terra vacilla, la legge risuona per il tetto scosso. Da dove proviene questa moltitudine minacciosa? Tutto il mondo si precipita contro il mio volto. Di qua fremono le genti e il mondo reclama il suo vendicatore. Dove dirigerò la mia fuga? Solo la morte darà un porto alle mie sventure. Chiama testimone la ruota fiammante del sole. Chiama testimone gli dei del cielo. Lascio Ercole ancora vivo in terra, mentre mi accingo a morire. È fuggita, terrorizzata. Si è compiuto ormai la parte di mia madre. Ha deciso di morire. Resta ora la mia. Allontanarne l'impeto di morte. Misero mio amore. Se impedisci che muoia la madre, sei empio verso il padre. Se la lasci morire, fai un torto alla madre. Incalza da una parte e dall'altra l'impietà. Ma devo fermarla. Andrò a impedirle di compiere quel misfatto. È vero quel che cantò il sacro Orfeo, il figlio di Calliope, modulando la voce sulla lira ispirata dalle mute, sotto le rupi del rodope di Traccia. Nulla dura in eterno. Si fermò il suono della sua melodia, il fragore del torrente in piena.
e l'acqua perse il suo impeto, trascinò il bosco e gli uccelli e si mosse verso lui che abitava la selva. Vide franare le sue rocce il monte Athos, portandosi dietro i centauri, e si fermò verso il Rodope, scioltesi le neve e i canti di quello, e le driadi, lasciate le querce, si affrettavano verso il vate. Ai canti tuoi vennero le fiere, con loro stessi rifugi, e il leone marmarico sedette a fianco delle grezzi senza paura. Né i dani temevano i lupi, e il serpente abbandonava i nascondigli, dimentico in quel tempo del suo veleno. E quando per le porte tenare si recò ai taciti mani, pizzicando la lira lamentosa, col suo flebile canto vinse il Tartaro e le fosche divinità dell'Erebo, e non temette le paludi dello Stige, su cui giurano gli dei superi. Ricrebbe il fegato di Tizio, mentre col canto tratteneva gli avvoltoi. Udiva incantato anche il nocchiero, mentre la barca del fiume infernale avanzava senza rematore. Di nuovo le barche sostituirono lo stame di Euridice consulto. Ma mentre, in memoria del divieto, Orfeo si volgeva a guardarla, dubbioso che lo seguisse restituita, perse il premio del canto. Feriva colei che di nuovo era nata. Allora, cercando sollievo nel canto, con clavide intonazione, Orfeo cantò queste verità. Leggi sono imposte agli dèi, e il dio che regola il tempo ha disposto quattro avvicendamenti dell'anno che corre verso il suo termine. Per tutti le parti sono avare nel collegare gli stami alla rocca. Ciò che è nato potrà morire. Ercole sconfitto costringe a credere al vate di Traccia. E già sopraffatte le leggi quando verrà per il mondo il giorno stabilito. Il polo australe abbatterà ciò che giace nella Libia. Il polo boreale travolgerà ciò che giace sotto il cielo del nord e l'arido boreo percuote. Perduto il cielo tremante, il sole caccerà via il giorno. La volta del cielo abbattendosi trascinerà con sé oriente e occidente, e morte e caos annienteranno parimenti tutti gli dèi, e la morte stessa preparerà per sé un insolito ultimo destino. Quale luogo era il mondo? Quale luogo conterrà un delitto così grande del destino? Quale luogo conterrà per gli dèi superi tre regni, il mare, il tartaro, le stelle? Ma quell'eccessivo fragore per quanto le orecchie sbigottite. È la voce! È proprio la voce di Ercole! Piega il corso dei tuoi cavalli ansanti, sole splendente, fai uscire la notte. Muoia per il mondo questo giorno in cui muoio io, e non ridisca di un'altra nube il cielo. Ora, padre, conveniva fosse ristabilito il caos tenebroso. Di qua e di qua si sarebbero dovuti frantumare i due poli. Perché risparmi gli astri? Stai perdendo Ercole, padre. Guarda ora, in ogni parte del cielo, qualche gigante non scagli qualche pietra di Tessaglia contro te. Spalancherà le porte del carcere l'orgoglioso Plutone. Strapperà le catene al padre Saturno e gli renderà il cielo. Non temi pericoli vani, figlio del Tonante. Ora Tifeo vincerà le rocce ed Encelado porterà di là il fuoco dell'Etna e sventrerà il fianco della montagna aperta non ancora sconfitta dal fulmine. Seguono ormai la tua sorte, regni del cielo. Io? Disdegnato lo Stige, sono tornato per le paludi di lei, come un trofeo per il quale appena il sole non è caduto, barcollando i suoi destrieri. Io, di cui hanno fatto prove i regni degli dèi, muoio. E nessuna spada stride immersa nel mio fianco, nessun macigno è l'arma della mia morte. Sono vinto senza un nemico. E quel che più mi tormenta è che l'ultimo giorno di Alcide non abbatte alcun mostro. Sacrifico la vita, ahimè, per nessuna impresa. Si dirà che una femmina è autrice della morte di Ercole. Avessi potuto almeno cadere per l'odio di Giunone che domina il cielo, per mano di quale donna vengo sopraffatto. E nasce una vergogna maggiore per te, Matilde. Una femmina mortale è andata oltre i tuoi odi. Vedi, come il valore cosciente di Lode non provi orrore per il fiume dell'oblio, prova vergogna per l'omicida, non si vuole della morte. Se la causa di essa è da commiserare, perché non c'è alcuna fiera, alcun gigante a provocarla,
Chi resta ormai che sia degno della morte di Ercole se non la tua sola destra? Quale scorpione dentro? Quale gancro? Brucia le mie visce, brucia il degano. E un lento vapore ha portato via tutto il sangue. Una peste ha consumato la pelle e ha aperto una strada nelle membra. Mi ha abbandonato il mio corpo possente. Le membra di Ercole non sono più all'altezza di questa peste. Volgi il tuo sguardo alla mia disfatta. Alcide non è mai ricorso alle tue mani. Un fulmine solo ti chiede. Per crudeltà o per misericordia, concedi ora la tua mano al figlio, mentre la morte si affretta, e fa tuo questo merito. Verso quali terre potrò dirigermi? Io, madre infelice di Alcide, dov'è mio figlio? Se lo sguardo non mi inganna, ecco, brucia a terra, mentre il suo cuore ansima. Gem, tutto è compiuto. Lascia che abbracci ciò che resta delle tue membra, figlio, che la